Salmo 26. Nelle mani loro sta l'iniquità, la loro destra è ricolma di donativi. Ma io ho camminato nella mia innocenza. Salvami tu e abbi pietà di me. I miei passi furono sempre nella diritta strada. Te io benedirò, o Signore, nelle adunanze. Il Signore è mia luce e mia salute. Chi ho da temere? Il Signore difende la mia vita. Chi potrà farmi tremare? Nel mentre che cattivi mi vengono sopra per divorare le mie carni? Questi nemici miei che mi affliggono, egli stessi hanno inciampato e sono caduti. Quando io avrò contro di me degli eserciti attendati, il mio cuore non temerà. Quando si verrà a battaglia contro di me, in questa io porrò mia speranza. Una sola cosa ho domandato al Signore, questo io cercherò, che io possa abitare nella casa del Signore per tutti i giorni della mia vita, affine di vedere il gaudio del Signore, frequentando il suo tempio. Imperocché egli mi ha scoso nel suo tabernacolo, nel giorno delle sciagure mi posa al coperto nell'intimo del suo tabernacolo. Sopra di un'alta pietra mi trasportò e adesso ha innalzata la mia testa sopra dei miei nemici. Starò intorno a lui immolando sacrifici nel suo tabernacolo al suon delle trombe. Canterò e salmeggerò lodando il Signore. Esaudisci, Signore, la voce mia con la quale ti ho invocato. Abbi misericordia di me ed esaudiscimi. Con te parlò il cuor mio, gli occhi miei ti hanno cercato. La tua faccia cercherò io, o Signore. Non rivolgere la tua faccia da me, non ritirarti per sdegno del servo tuo. Sii tu mio aiuto, non mi abbandonare e non disprezzarmi, o Dio mio Salvatore. Perché il padre mio e la madre mia mi hanno abbandonato, ma il Signore si è preso cura di me. Ponmi davanti, o Signore, la legge della tua vita, e per riguardo ai nemici miei, guidami per il dritto sentiero. Non abbandonarmi ai desideri di coloro che mi perseguitano, dappoiché si sono presentati contro di me dei testimoni falsi e l'iniquità si inventò delle menzogne. Credo che io vedrò i beni del Signore nella terra dei vivi. Aspetta il Signore, diportati virilmente e prenda vigore il cuor tuo, e aspetta pazientemente il Signore.